Vai eccola, dove cotto il palo? Prima sciccola Vai Abbassati Savio Dovresti andare a lavorare la Rai Vai vai, mi raccomando Quanto è benedetto 8 Guardate l'Apollo o devi lasciarli però? L'Apollo Ma eccola, prima sciccola Vai, eccola La cazza comincia ad accelerare la Michelina Schumacher Guardate Si prepara E' la cazza Brava Oh, se spegni le luci si vede ancora meglio No, basta, dopo vengono i carabinieri No Dopo vengono i carabinieri Vai, vai Vai, vai Vai